Noi siamo la seconda manifattura d'Europa, la nostra economia si basa su industria e agricoltura, si basa quindi sull'intrapresa. Se noi dobbiamo guardare al futuro, dobbiamo puntare su queste realtà. La finanza deve essere al servizio di chi intraprende, cioè al servizio dell'economia reale. Questo è un principio fondamentale, perché altrimenti non possiamo dare risposte nelle domande che hai fatto, né entrare per trarre conclusioni sul tema di questa tavola rotonda. Ringrazio tutti quanti gli amici che hanno accettato l'invito di Forza Italia di questo territorio a essere protagonisti di questo dibattito. Ringrazio poi Matteo Zoppas, che è la persona che collabora con me in maniera più stretta sui temi del commercio internazionale, è figlio di questa terra. Ecco, se noi partiamo da questo presupposto, abbiamo il dovere di difendere industria e agricoltura. Io ricordo un articolo di Brandini pubblicato sul Sole 24 Ore un paio di anni fa, dove diceva che non c'è più lo scontro tra industria e agricoltura, sono parte dello stesso sistema. Io sono assolutamente convinto di questo, perché altrimenti c'è la finanza, ci sono i servizi, ma l'economia reale, quella che produce benessere, è fatta da queste due fondamentali componenti. Per sostenere queste componenti dobbiamo avere una visione, dobbiamo avere delle idee, dobbiamo avere un percorso. Non bastano 7 anni, cioè dobbiamo dire a chi intraprende cosa intende fare la politica per garantire a chi intraprende di avere degli investimenti certi che portano a risultati nel tempo. Per questo è importante la stabilità di governo, per questo è importante che ci sia una politica di governo con una visione a lungo termine, non una visione a 6 mesi. Allora, cosa bisogna fare per permettere all'Italia di essere competitiva valorizzando la propria economia reale? Bisogna avere una politica a sostegno. Io sono responsabile dell'esportazione del commercio internazionale del nostro Paese e, come diceva bene Zoppas, il 40% del prodotto interno lordo italiano è fatto di export. Questa regione è una delle regioni che ha circa un po' meno del 30% di questo 40%, quindi immaginiamo quanto è importante il Veneto per questo comparto economico fondamentale. Ha ragione Brandini quando dice: il prodotto italiano piace, qualunque esso sia, agricolo o industriale, perché è sempre un prodotto di qualità, cioè il nostro saper fare è il migliore del mondo. Ero in visita a Federlegno e mi raccontavano che, per esempio, per montare un mobile negli Stati Uniti serve addirittura che vada un falegname italiano a montare quel mobile, perché non ci sono tecnici in grado di montare dei mobili che non siano quelli di Ikea, ma siano più sofisticati, perché non c'è quel saper fare. Eppure lo comprano quel mobile, a volte comprano la copia. Questo che cosa significa? Quando c'è l'Italian Salmon, cioè il mercato del finto italiano così importante, significa che c'è voglia d'Italia. Cioè, magari credono di comprare il prosciutto di Parma, ma invece comprano il prosciutto fatto in Canada o negli Stati Uniti e ci mettono la bandiera italiana sopra. Significa che però noi dobbiamo avere una strategia, e una delle decisioni che già adottate è quella di attaccare frontalmente il mercato dell'Italian Salmon per cercare di rubare quello che ci spetta, cioè riprendiamoci quello che ci spetta. Penso a un risultato che ho ottenuto, che non riguarda questa regione, perché riguarda l'industria agroalimentare italiana. C'era un blocco per la esportazione negli Stati Uniti di prodotti agroalimentari dell'Umbria e della Toscana. Abbiamo trattato e alla fine
quel blocco è stato tolto e adesso si possono esportare prodotti agroalimentari, soprattutto salumi, dalla Toscana e dall'Umbria negli Stati Uniti. È un esempio per dirlo. Come siamo riusciti, grazie all'accordo fatto con la Cina, a riaprire, soprattutto per il settore dell'ortofrutta, una parte importante del mercato cinese. Cosa vuol dire? Che serve una visione, che serve una strategia, che serve un impegno. Noi il giorno 5 a Roma organizziamo gli stati maggiori dell'export italiano, proprio per dare alle imprese l'idea che c'è un governo che ha una visione per sostenere le nostre esportazioni. E come lo facciamo? Lo facciamo attraverso le 3 grandi aziende, Lisce, Simest e Sace, che sono le aziende che accompagnano le nostre imprese nell'esplorazione dei mercati internazionali. Tutte le nostre ambasciate dovranno sempre più trasformarsi in luogo di promozione della internazionalizzazione delle nostre aziende e dei nostri prodotti. Quindi realizzazione di impianti lì, ma anche esportazione. Lo stesso discorso vale per l'agricoltura. Abbiamo ottenuto un risultato significativo e importante in Egitto, e Prandini lo sa bene, per il quale alcune importanti imprese agricole italiane hanno ottenuto la possibilità di coltivare terreni in difficoltà, cioè che non venivano usati dagli egiziani, per garantire l'autosufficienza di frumento e cereali a un paese che in genere è costretto ad acquistare grano e altri cereali o dall'Ucraina o dalla Russia. Questo significa che non c'è soltanto il saper fare dell'agricoltore, ma in quell'accordo, e lo stiamo facendo un altro con la Tunisia, c'è la richiesta anche del macchinario italiano, quindi il saper fare, ma anche il macchinario da utilizzare in campo agricolo. E questo è un esempio concreto, ma noi vogliamo allargare questo modo di fare presenza italiana di diplomazia per la crescita, perché parliamoci chiaro, noi abbiamo tanti ragazzi e tante ragazze che indossano l'uniforme, che stanno in giro per il mondo a difendere la pace e a rappresentare l'Italia. Ragazze e ragazzi che rischiano la pelle, ma queste ragazze e ragazzi devono soltanto sventolare la bandiera oppure sono gli avamposti di un disegno dell'Italia per essere più presente anche economicamente nel mondo? Anche loro servono a fare politica estera. Noi facciamo politica estera non soltanto per dire l'Italia conta, ma l'Italia conta non soltanto perché ci sono i colloqui con i paesi più importanti, ma perché lo facciamo? Per far stare meglio gli italiani. L'obiettivo è tutelare l'interesse di ogni singolo italiano e farlo stare meglio. Se contiamo a livello mondiale, anche la nostra economia conta di più, c'è più presenza dell'industria e dell'agricoltura italiana nel mondo e quindi i cittadini italiani stanno meglio perché si creano più posti di lavoro, se le aziende sono floride e incassano, guadagnano di più anche i lavoratori e ci sono più lavoratori impegnati. Questo è uno degli obiettivi importanti della nostra politica estera. Ma la pace serve anche perché vogliamo che il Mediterraneo sia un mare di pace. Perché noi abbiamo una vocazione commerciale e questa è la nostra storia. La Serenissima che cosa faceva? Perché aveva fondagli in mezzo mondo? E perché era votata all'esportazione, votata al commercio. Le repubbliche marinare questo facevano e sono parte della nostra identità, della nostra storia, e lo dico qui in Veneto. E allora noi dobbiamo avere una strategia. Questo governo ha una strategia a lungo termine, però per potenziare industria e agricoltura, perché se sono deboli l'industria e l'agricoltura è più debole anche l'esportazione, perché prima bisogna produrli prima di esportare. E poi dobbiamo difendere la nostra identità e qualità. Quando noi diciamo attenzione all'attacco che c'è contro la dieta mediterranea, lo diciamo per una serie di motivi. Innanzitutto perché la dieta mediterranea è quella che fa meglio di tutte la salute. Stamattina ho incontrato il presidente della fondazione dell'Amarone, insomma dell'organizzazione dei produttori di Amarone,
perché vogliamo che diventi anche patrimonio dell'UNESCO, e sono assolutamente convinto, non perché abbia grandi conoscenze mediche, ma perché tutti i cardiologi mi hanno detto che un bicchiere di vino rosso a pranzo e una cena fa bene alla salute. Quindi è una grande diciamo fesseria, per non dire un'altra parola, quella che alcuni a Bruxelles considerano una sostanza cancerogena. È una balla colossale. La dieta mediterranea fa bene, quindi noi abbiamo il dovere di difendere la dieta mediterranea per tutelare la nostra salute, prima di tutto. Secondo, perché è anche un fatto culturale, non è soltanto il fatto degli insetti, ognuno è libero di mangiare quello che vuole, per carità, però è un fatto culturale. Io voglio continuare a mangiare italiano, perché fa parte della mia identità. Mangiare un piatto di pasta al pomodoro fa parte della mia identità. Poi se viaggio all'estero posso avere pure la curiosità di mangiare un'altra cosa, ma io sono abituato a mangiare questo perché è parte della mia vita, è parte dei luoghi dove sono nato. Mi piace mangiare il pollo, mi piace mangiare i peperoni, mi piace mangiare quello che produce la nostra terra. Siamo figli di questa terra ed è giusto che mangiamo quello che produce la nostra terra. C'è poi un'altra ragione, che è quella economica. Siccome questi prodotti sono tutti prodotti di grande qualità, noi abbiamo il dovere di difenderli da attacchi che vengono da fuori, perché poi diciamoci la verità, quando si inventano questa cosa del bollino rosso per dire che una cosa fa male, io ho l'impressione che ci siano due elementi. Uno, che c'è qualcuno che ovviamente vuole attaccare da un punto di vista commerciale i nostri prodotti perché vuole fare concorrenza, vuole piazzare sul mercato cose diverse da quelle che noi produciamo. Un altro è il prodotto di gente che ritiene di scrivere delle regole a livello europeo perché ha studiato a Bruges, scrive bene in inglese, in francese, magari anche in tedesco, si occupa di industria e di agricoltura, però non è mai entrato in una stalla, non sa che magari c'è pure un po' di puzza in una stalla, non ha mai messo piedi in una fabbrica, non si è mai sporcato le mani di grasso, però pensa di dover decidere come si fa una fabbrica e come si fa il contadino. Questo non va bene, perché io mi sono sempre battuto quando ero Presidente del Parlamento europeo perché il Parlamento europeo avesse il potere di iniziativa legislativa. Perché il parlamentare è abituato a rapportarsi col popolo. Io in qualche stalla ci sono entrato fin da piccolo, ho messo anche il piede in qualche cacca di vacca, che fa bene imparare anche questo. Sono entrato in tante fabbriche, ho ascoltato tanti operai, ho ascoltato tanti imprenditori, ho studiato pure io come quelli di Bruges, però c'è una bella differenza tra il politico che parla, che ascolta, che conosce e quello che si pensa di decidere tutto perché ha vinto il concorso alla Commissione europea. Il potere di iniziativa legislativa a livello europeo ce l'hanno soltanto questi signori che preparano poi delle carte che danno ai commissari europei, ma il lavoro iniziale lo fanno loro, non lo fa il legislatore Parlamento, legifera non sulla proposta, legifera sulla proposta che gli arriva dalla Commissione europea. E questo è un punto. L'altro punto è che questi signori, che poi hanno trovato la complicità anche dei fautori di una nuova religione, che è una sorta di religione panteistica, perché visto che mancano valori nella nostra società, hanno pensato di propinare ai giovani una nuova religione che mette al centro di tutto la natura e diventa, sostituisce il Padre Eterno con la natura, si sostituisce tutto con la natura, che diventa una sorta di divinità di fronte alla quale bisogna inginocchiarsi senza preoccuparsi di chi in quella natura ci vive, cioè l'uomo. Quando si pensa di combattere il cambiamento climatico, dimenticandosi anche del problema sociale, vuol dire che c'è qualche cosa che non funziona. Io sono un ambientalista, voglio trasformare il mio partito in un partito ambientalista, però che segua la terza via, non quella dei negazionisti, ma neanche quella di Greta Thunberg e di Timmermans.
Perché io sono assolutamente convinto che al centro della politica, della vita, dell'ambiente e della politica c'è sempre la persona. Questa è la chiave che spesso si dimentica. Io sono per un nuovo umanesimo. Tutto ruota attorno all'essere umano, che ha il dovere naturalmente di difendere la natura. Quando facciamo qualche esempio, io credo che dobbiamo avere, lo diceva il povero Berlusconi fino alla fine delle sue ultime interviste, che noi siamo con un ambientalismo pragmatico. Che cos'è l'ambientalismo pragmatico? Non è il negazionismo, ma è tenere in conto che c'è l'uomo che deve tutelare la natura e che deve, come legislatore, porre degli obiettivi che siano raggiungibili e realizzabili, perché se pongo degli obiettivi che non sono realizzabili distruggo l'agricoltura e l'industria e poi voglio sapere chi dà da lavorare alla gente. E allora, visto che Prandini parlava dei fertilizzanti, dei fitofarmaci, se io dico a un agricoltore, non voglio farvi la lezione, però non è che siamo tutti agricoltori qua, che domani mattina deve smettere di utilizzare i fertilizzanti e i fitofarmaci, lui dice benissimo, questo sono le chiavi della stalla, vacci tu a fare il contadino al posto mio, perché io non ce la faccio. Allora, premesso che è vero che è dannoso per l'ambiente in assoluto l'utilizzo del fitofarmaco e del fertilizzante, che cosa devo fare? Devo prima preparare l'alternativa all'utilizzo del fertilizzante in modo di dire al contadino: guarda, io ho l'alternativa, non metti più il fertilizzante, io ti do delle piante più resistenti. È quello che stiamo facendo per renderlo, sapete, le tecnologie di evoluzione assistita, che non sono le OGM, e noi abbiamo finanziato, noi anche come Italia, ma dico anche come Forza Italia, abbiamo finanziato la ricerca sulle tecnologie di evoluzione assistita. Io ho ottenuto dalla commissaria alla sanità, alla salute, di dividere le tecnologie di evoluzione assistita, cioè che permettono a piante che non sono OGM di essere più forti. E questo è anche un servizio che facciamo ai paesi dell'Africa, perché saranno piante che resisteranno meglio alla siccità e anche gli africani potranno recuperare una parte della loro agricoltura che è colpita e annientata dal cambiamento climatico. Questa è una soluzione alternativa che richiede qualche tempo in più, però è una soluzione che fa coincidere l'interesse dell'uomo, cioè del lavoratore, perché noi perché difendiamo le imprese? Quando dicono invece voi difendete, voi dico Forza Italia, difendete le imprese perché siete stati fondati da un imprenditore. No, è l'esatto contrario, noi difendiamo le imprese, siano esse agricole e industriali, perché danno lavoro, perché senza impresa non c'è lavoro. Non è che possiamo dare a tutti il reddito di cittadinanza, ma fare tutti dipendenti statali della regione o del comune, perché le casse dello Stato vanno a operare. Chi lo produce la ricchezza? Le imprese. E chi? Attraverso chi? Attraverso il mercato dei talent sounding, per cercare di rubare quello che ci spetta, cioè riprendiamoci quello che ci spetta. Penso a un risultato che ho ottenuto, che non riguarda questa regione, perché riguarda l'industria agroalimentare italiana. C'era un blocco per la esportazione negli Stati Uniti di prodotti agroalimentari dell'Umbria e della Toscana, abbiamo trattato e alla fine quel blocco è stato tolto e adesso si possono esportare prodotti agroalimentari, soprattutto salumi, dalla Toscana e dall'Umbria negli Stati Uniti. È un esempio, per dirlo, come siamo riusciti, grazie ad un accordo fatto con la Cina, a riaprire, soprattutto per il settore dell'ortofrutta, una parte importante del mercato cinese. Cosa vuol dire? Che serve una visione, che serve una strategia, che serve un impegno. Noi il giorno 5 a Roma organizziamo gli stati maggiori dell'export italiano, proprio per dare alle imprese l'idea che c'è un governo che ha una visione per sostenere le nostre esportazioni. E come lo facciamo? Lo facciamo attraverso le 3 grandi aziende, Lisce, Siniest e Sace, che sono le aziende che accompagnano le nostre imprese nell'esplorazione dei mercati internazionali.
Tutte le nostre ambasciate dovranno sempre più trasformarsi in luogo di promozione della internazionalizzazione delle nostre aziende e dei nostri prodotti. Quindi realizzazione di impianti lì, ma anche esportazione. Lo stesso discorso vale per l'agricoltura. Abbiamo ottenuto un risultato significativo e importante in Egitto, e Prandini lo sa bene, per il quale alcune importanti imprese agricole italiane hanno ottenuto la possibilità di coltivare terreni in difficoltà, cioè che non venivano usati dagli egiziani, per garantire l'autosufficienza di frumento e cereali a un paese che in genere è costretto ad acquistare grano e altri cereali o dall'Ucraina o dalla Russia. Questo significa che non c'è soltanto il saper fare dell'agricoltore, ma in quell'accordo che noi stiamo facendo un altro con la Tunisia c'è la richiesta anche del macchinario italiano, quindi il saper fare, ma anche il macchinario da utilizzare in campo agricolo. E questo è un esempio concreto, ma noi vogliamo allargare questo modo di fare presenza italiana di diplomazia per la crescita, perché parliamoci chiaro, noi abbiamo tanti ragazzi e tante ragazze che indossano l'uniforme, che stanno in giro per il mondo a difendere la pace e a rappresentare l'Italia. Ragazze e ragazzi che rischiano la pelle, ma queste ragazze e ragazzi devono soltanto sventolare la bandiera oppure sono gli avamposti di un disegno dell'Italia per essere più presente anche economicamente nel mondo? Anche loro servono a fare politica estera. Noi facciamo politica estera non soltanto per dire l'Italia conta, ma l'Italia conta non soltanto perché ci sono i colloqui con i paesi più importanti, ma perché lo facciamo? Per far stare meglio gli italiani. L'obiettivo è tutelare l'interesse di ogni singolo italiano e farlo stare meglio. Se contiamo a livello mondiale, anche la nostra economia conta di più, c'è più presenza dell'industria, dell'agricoltura italiana nel mondo e quindi i cittadini italiani stanno meglio perché si creano più posti di lavoro, se le aziende sono floride e incassano, guadagnano di più anche i lavoratori e ci sono più lavoratori impegnati. Questo è uno degli obiettivi importanti della nostra politica estera. Ma la pace serve anche se noi perché vogliamo che il Mediterraneo sia un mare di pace? Perché noi abbiamo una vocazione commerciale e questa è la nostra storia. La Serenissima che cosa faceva? Perché aveva fondagli in mezzo mondo? E perché era votata all'esportazione, votata al commercio. E le repubbliche marinare questo facevano e sono parte della nostra identità, della nostra storia, e lo dico qui in Veneto. E allora noi dobbiamo avere una strategia. Questo governo ha una strategia a lungo termine, però per potenziare industria e agricoltura, perché se sono deboli l'industria e l'agricoltura è più debole anche l'esportazione, perché prima bisogna produrli prima di esportarli. E poi dobbiamo difendere la nostra identità e qualità. Quando noi diciamo attenzione all'attacco che c'è contro la dieta mediterranea, lo diciamo per una serie di motivi. Innanzitutto perché la dieta mediterranea è quella che fa meglio di tutte la salute. Stamattina ho incontrato il presidente della fondazione dell'Amarone, insomma dell'organizzazione dei produttori di Amarone, perché vogliamo che diventi anche patrimonio dell'UNESCO, e sono assolutamente convinto, non perché abbia grandi conoscenze mediche, ma perché tutti i cardiologi mi hanno detto che un bicchiere di vino rosso a pranzo e una cena fa bene alla salute. Quindi è una grande diciamo fesseria, per non dire un'altra parola, quella che alcuni a Bruxelles considerano una sostanza cancerogena. È una balla colossale. La dieta mediterranea fa bene, quindi noi abbiamo il dovere di difendere la dieta mediterranea per tutelare la nostra salute, prima di tutto. Secondo, perché è anche un fatto culturale, non è soltanto il fatto degli insetti, ognuno è libero di mangiare quello che vuole, per carità, però è un fatto culturale. Io voglio continuare a mangiare italiano, perché fa parte della mia identità.
mangiare un piatto di pasta al pomodoro fa parte della mia identità. Poi se viaggio all'estero posso avere pure la curiosità di mangiare altre cose, ma io sono abituato a mangiare questo perché è parte della mia vita, è parte dei luoghi dove sono nato. Mi piace mangiare il pollo, mi piace mangiare i peperoni, mi piace mangiare quello che produce la nostra terra. Siamo figli di questa terra ed è giusto che mangiamo quello che produce la nostra terra. C'è poi un'altra ragione, che è quella economica. Siccome questi prodotti sono tutti prodotti di grande qualità, noi abbiamo il dovere di difenderli da attacchi che vengono da fuori, perché poi, diciamoci la verità, quando si inventano questa cosa del bollino rosso per dire che una cosa fa male, io ho l'impressione che ci siano due elementi. Uno, che c'è qualcuno che ovviamente vuole attaccare da un punto di vista commerciale i nostri prodotti perché vuole fare concorrenza, vuole piazzare sul mercato cose diverse da quelle che noi produciamo. Un altro è prodotto di gente che ritiene di scrivere delle regole a livello europeo perché ha studiato a Bruges, scrive bene in inglese, in francese, magari anche in tedesco, si occupa di industria e di agricoltura, però non è mai entrato in una stalla, non sa che magari c'è pure un po' di puzza in una stalla, non ha mai messo piedi in una fabbrica, non si è mai sporcato le mani di grasso, però pensa di dover decidere come si fa una fabbrica e come si fa il contadino. Questo non va bene, perché io mi sono sempre battuto quando ero Presidente del Parlamento europeo perché il Parlamento europeo avesse il potere di iniziativa legislativa. Perché il parlamentare è abituato a rapportarsi col popolo. Io in qualche stalla ci sono entrato fin da piccolo, ho messo anche il piede in qualche cacca di vacca, che fa bene imparare anche questo. Sono entrato in tante fabbriche, ho ascoltato tanti operai, ho ascoltato tanti imprenditori, ho studiato pure io come quelli di Bruges, però c'è una bella differenza tra il politico che parla, che ascolta, che conosce e quello che pensa di decidere tutto perché ha vinto il concorso alla Commissione europea. Il potere di iniziativa legislativa a livello europeo ce l'hanno soltanto questi signori che preparano poi delle carte che danno ai commissari europei, ma il lavoro iniziale lo fa loro, non lo fa il legislatore Parlamento, legifera non sulla proposta, legifera sulla proposta che gli arriva dalla Commissione europea. E questo è un punto. L'altro punto è che questi signori, che poi hanno trovato la complicità anche dei fautori di una nuova religione, che è una sorta di religione panteistica, perché visto che mancano valori nella nostra società, hanno pensato di propinare ai giovani una nuova religione che mette al centro di tutto la natura e diventa, sostituisce il Padre Eterno con la natura, si sostituisce tutto con la natura, che diventa una sorta di divinità di fronte alla quale bisogna inginocchiarsi senza preoccuparsi di chi in quella natura ci vive, cioè l'uomo. Quando si pensa di combattere il cambiamento climatico, dimenticandosi anche del problema sociale, vuol dire che c'è qualche cosa che non funziona. Io sono un ambientalista, voglio trasformare il mio partito in un partito ambientalista, però che segua la terza via, non quella dei negazionisti, ma neanche quella di Greta Thunberg e di Timmermans. Perché io sono assolutamente convinto che al centro della politica, della vita, dell'ambiente e della politica c'è sempre la persona. Questa è la chiave che spesso si dimentica. Io sono per un nuovo umanesimo, tutto ruota attorno all'essere umano, che ha il dovere naturalmente di difendere la natura. Quando facciamo qualche esempio, io credo che dobbiamo avere, lo diceva il povero Berlusconi, fino alla fine delle sue ultime interviste, che noi siamo con un ambientalismo pragmatico. Che cos'è l'ambientalismo pragmatico? Non è il negazionismo, ma è tenere in conto che c'è l'uomo che deve tutelare la natura e chi deve, come legislatore,
porre degli obiettivi che siano raggiungibili e realizzabili, perché se pongo degli obiettivi che non sono realizzabili distruggo l'agricoltura e l'industria e poi voglio sapere chi dà da lavorare alla gente. E allora, visto che Brandini parlava dei fertilizzanti, dei fitofarmaci, se io dico a un agricoltore, non voglio farvi la lezione, però non è che siamo tutti agricoltori qua, che domani mattina deve smettere di utilizzare i fertilizzanti e i fitofarmaci, lui dice benissimo, adesso sono le chiavi della stalla, vacci tu a fare il contadino al posto mio, perché io non ce la faccio. Allora, premesso che è vero che è dannoso per l'ambiente in assoluto l'utilizzo del fitofarmaco e del fertilizzante, che cosa devo fare? Devo prima preparare l'alternativa all'utilizzo del fertilizzante in modo di dire al contadino: guarda, io ho l'alternativa, non metti più il fertilizzante, io ti do delle piante più resistenti. È quello che stiamo facendo. Per rendere, lo sa bene, le tecnologie di evoluzione assistita, che non sono l'OGM, e noi abbiamo finanziato, noi anche come Italia, ma dico anche come Forza Italia, abbiamo finanziato la ricerca sulle tecnologie di evoluzione assistita. Io ho ottenuto dalla commissaria alla sanità, alla salute, di dividere le tecnologie di evoluzione assistita, cioè che permettono a piante che non sono OGM di essere più forti. E questo è anche un servizio che facciamo ai paesi dell'Africa, perché saranno piante che resisteranno meglio alla siccità e anche gli africani potranno recuperare una parte della loro agricoltura che è colpita e annientata dal cambiamento climatico. Questa è una soluzione alternativa che richiede qualche tempo in più, però è una soluzione che fa coincidere l'interesse dell'uomo, cioè del lavoratore, perché noi perché difendiamo le imprese? Quando dicono cioè voi difendete, voi dico Forza Italia, difendete le imprese perché siete stati fondati da un imprenditore. No, è l'esatto contrario, noi difendiamo le imprese, siano esse agricole e industriali, perché danno lavoro, perché senza impresa non c'è lavoro. Non è che possiamo dare a tutti il reddito di cittadinanza, ma fare tutti dipendenti statali della regione o del comune, perché le casse dello Stato vanno a operare. Chi lo produce la ricchezza? Le imprese. Per chi? Attraverso chi? Attraverso il mercato dei talent sounding, per cercare di rubare quello che ci spetta, cioè riprendiamoci quello che ci spetta. Penso a un risultato che ho ottenuto, che non riguarda questa regione, perché riguarda l'industria agroalimentare italiana. C'era un blocco per la esportazione negli Stati Uniti di prodotti agroalimentari dell'Umbria e della Toscana, abbiamo trattato e alla fine quel blocco è stato tolto e adesso si possono esportare prodotti agroalimentari, soprattutto salumi, dalla Toscana e dall'Umbria negli Stati Uniti. È un esempio, per dirlo, come siamo riusciti, grazie a un accordo fatto con la Cina, a riaprire, soprattutto per il settore dell'ortofrutta, una parte importante del mercato cinese. Cosa vuol dire? Che serve una visione, che serve una strategia, che serve un impegno. Noi il giorno 5 a Roma organizziamo gli stati maggiori dell'export italiano, proprio per dare alle imprese l'idea che c'è un governo che ha una visione per sostenere le nostre esportazioni. E come lo facciamo? Lo facciamo attraverso le 3 grandi aziende, Lisce, Simest e Sace, che sono le aziende che accompagnano le nostre imprese nell'esplorazione dei mercati internazionali. Tutte le nostre ambasciate dovranno sempre più trasformarsi in luogo di promozione della internazionalizzazione delle nostre aziende e dei nostri prodotti. Quindi realizzazione di impianti lì, ma anche esportazione. Lo stesso discorso vale per l'agricoltura. Abbiamo ottenuto un risultato significativo e importante in Egitto, e Brandini lo sa bene, per il quale alcune importanti imprese agricole italiane hanno ottenuto la possibilità di coltivare terreni in difficoltà, cioè che non venivano usati dagli egiziani, per garantire l'autosufficienza di frumento e cereali a un paese che in genere è costretto ad acquistare grano e altri cereali o dall'Ucraina o dalla Russia.
Questo significa che non c'è soltanto il saper fare dell'agricoltore, ma in quell'accordo che noi stiamo facendo, un altro con la Tunisia, c'è la richiesta anche del macchinario italiano, quindi il saper fare, ma anche il macchinario da utilizzare in campo agricolo. E questo è un esempio concreto, ma noi vogliamo allargare questo modo di fare presenza italiana di diplomazia per la crescita, perché parliamoci chiaro, noi abbiamo tanti ragazzi e tante ragazze che indossano l'uniforme, che stanno in giro per il mondo a difendere la pace e a rappresentare l'Italia. Ragazze e ragazzi che rischiano la pelle, ma queste ragazze e ragazzi devono soltanto sventolare la bandiera oppure sono gli avamposti di un disegno dell'Italia per essere più presente anche economicamente nel mondo? Anche loro servono a fare politica estera, noi facciamo politica estera non soltanto per dire l'Italia conta, ma l'Italia conta non soltanto perché ci sono i colloqui con i paesi più importanti, ma perché lo facciamo? Per far stare meglio gli italiani. L'obiettivo è tutelare l'interesse di ogni singolo italiano e farlo stare meglio. Se contiamo a livello mondiale, anche la nostra economia conta di più, c'è più presenza dell'industria, dell'agricoltura italiana nel mondo e quindi i cittadini italiani stanno meglio perché si creano più posti di lavoro, se le aziende sono floride e incassano, guadagnano di più anche i lavoratori e ci sono più lavoratori impegnati. Questo è uno degli obiettivi importanti della nostra politica estera. Ma la pace serve anche perché vogliamo che il Mediterraneo sia un mare di pace. Perché noi abbiamo una vocazione commerciale e questa è la nostra storia. La Serenissima che cosa faceva? Perché aveva fondagli in mezzo mondo? E perché era votata all'esportazione, votata al commercio. Le repubbliche marinare questo facevano e sono parte della nostra identità, della nostra storia, e lo dico qui in Veneto. E allora noi dobbiamo avere una strategia. Questo governo ha una strategia a lungo termine, però per potenziare industria e agricoltura, perché se sono deboli l'industria e l'agricoltura è più debole anche l'esportazione, perché prima bisogna produrli beni prima di esportarli. E poi dobbiamo difendere la nostra identità e qualità. Quando noi diciamo attenzione all'attacco che c'è contro la dieta mediterranea, lo diciamo per una serie di motivi. Innanzitutto perché la dieta mediterranea è quella che fa meglio di tutte la salute. Stamattina ho incontrato il presidente della fondazione dell'Amarone, insomma dell'organizzazione dei produttori di Amarone, perché vogliamo che diventi anche patrimonio dell'UNESCO, e sono assolutamente convinto, non perché abbia grandi conoscenze mediche, ma perché tutti i cardiologi mi hanno detto che un bicchiere di vino rosso a pranzo e una cena fa bene alla salute. Quindi è una grande fesseria, per non dire un'altra parola, quella che alcuni a Bruxelles considerano una sostanza cancerogena. È una balla colossale. La dieta mediterranea fa bene, quindi noi abbiamo il dovere di difendere la dieta mediterranea per tutelare la nostra salute, prima di tutto. Secondo, perché è anche un fatto culturale, non è soltanto il fatto degli insetti, ognuno è libero di mangiare quello che vuole, per carità, però è un fatto culturale. Io voglio continuare a mangiare italiano, perché fa parte della mia identità. Mangiare un piatto di pasta al pomodoro fa parte della mia identità. Poi se viaggio all'estero posso avere pure la curiosità di mangiare un'altra cosa, ma io sono abituato a mangiare questo perché è parte della mia vita, è parte dei luoghi dove sono nato. Mi piace mangiare il pollo, mi piace mangiare i peperoni, mi piace mangiare quello che produce la nostra terra. Siamo figli di questa terra ed è giusto che mangiamo quello che produce la nostra terra. C'è poi un'altra ragione, che è quella economica. Siccome questi prodotti sono tutti prodotti di grande qualità, noi abbiamo il dovere di difenderli da attacchi che vengono da fuori, perché poi diciamoci la verità, quando si inventano questa cosa del bollino rosso per dire che una cosa fa male, io ho l'impressione che ci siano due elementi. Uno,
e c'è qualcuno che ovviamente vuole attaccare da un punto di vista commerciale i nostri prodotti perché vuole fare concorrenza e vuole piazzare sul mercato cose diverse da quelle che noi produciamo. Un altro è il prodotto di gente che ritiene di scrivere delle regole a livello europeo perché ha studiato a Bruges, scrive bene in inglese, in francese, magari anche in tedesco, si occupa di industria e di agricoltura, però non è mai entrato in una stalla, non sa che magari c'è pure un po' di puzza in una stalla, non ha mai messo piedi in una fabbrica, non si è mai sporcato le mani di grasso, però pensa di dover decidere come si fa una fabbrica e come si fa il contadino. Questo non va bene, perché io mi sono sempre battuto quando ero Presidente del Parlamento europeo perché il Parlamento europeo avesse il potere di iniziativa legislativa. Perché il parlamentare è abituato a rapportarsi col popolo. Io in qualche stalla ci sono entrato fin da piccolo, ho messo anche il piede in qualche cacca di vacca, che fa bene imparare anche questo. Sono entrato in tante fabbriche, ho ascoltato tanti operai, ho ascoltato tanti imprenditori, ho studiato pure io come quelli di Bruges, però c'è una bella differenza tra il politico che parla, che ascolta, che conosce e quello che pensa di decidere tutto perché ha vinto il concorso alla Commissione europea. Il potere di iniziativa legislativa a livello europeo ce l'hanno soltanto questi signori che preparano poi delle carte che danno ai commissari europei, ma il lavoro iniziale lo fa loro, non lo fa il legislatore Parlamento, legifera non sulla proposta, legifera sulla proposta che gli arriva dalla Commissione europea. E questo è un punto. L'altro punto è che questi signori, che poi hanno trovato la complicità anche dei fautori di una nuova religione, che è una sorta di religione panteistica, perché visto che mancano valori nella nostra società, hanno pensato di propinare ai giovani una nuova religione che mette al centro di tutto la natura e diventa, sostituisce il Padre Eterno con la natura, si sostituisce tutto con la natura, che diventa una sorta di divinità di fronte alla quale bisogna inginocchiarsi senza preoccuparsi di chi in quella natura ci vive, cioè l'uomo. Quando si pensa di combattere il cambiamento climatico, dimenticandosi anche del problema sociale, vuol dire che c'è qualche cosa che non funziona. Io sono un ambientalista, voglio trasformare il mio partito in un partito ambientalista, però che segua la terza via, non quella dei negazionisti, ma neanche quella di Greta Thunberg e di Timmermans. Perché io sono assolutamente convinto che al centro della politica, della vita, dell'ambiente e della politica c'è sempre la persona. Questa è la chiave che spesso si dimentica.